Le apparizioni di Agu. Agu è una cittadina situata nella provincia di La Union, lungo la costa nord-occidentale dell'isola di Luzon nelle Filippine. Circondata da paesaggi pittoreschi, Agu è nota per le sue spiagge sabbiose e le colline verdeggianti che si affacciano sul Mar Cinese meridionale. In questo luogo tranquillo e ricco di tradizione, si sono verificati eventi straordinari alla fine degli anni '80 e nei primi anni '90 che hanno attirato l'attenzione di migliaia di fedeli e curiosi da tutto il paese. Nel 1989, un giovane adolescente di nome Judiel Nieva ha affermato di avere visioni della Vergine Maria, dando inizio a una serie di apparizioni mariane. Si ritiene che nella suddetta zona siano avvenute circa 50 apparizioni a partire dal 31 marzo 1989 fino all'8 settembre 1993. Judiel Nieva, nato nel 1977 e ora conosciuto anche come Ángel de la Vega, attrice e donna d'affari filippina transgender, apparteneva ad una famiglia molto povera ed era il settimo di 8 figli. Secondo i racconti, Judiel aveva solo 10 anni quando vide per la prima volta la Madonna e già possedeva poteri straordinari, come quello di guarire i malati. Tutto iniziò quando Judiel ricevette un ordine dalla Vergine Maria di recarsi, insieme ad alcuni amici, alla piccola sorgente d'acqua sulle colline sopra Agu, nel sito di San Antonio. Fu qui che avvenne la prima apparizione pubblica il 31 marzo 1989. La visione iniziò con un lampo di luce brillante. Judiel udì poi voci e suoni di trombe mentre gli angeli scendevano dal cielo cantando Alleluia e Salve Regina. Gli angeli formarono una V rovesciata con 3 angeli su ciascun lato e San Michele all'apice con una colomba bianca sopra la testa. Nella stessa occasione apparve anche la Sacra Famiglia su una nuvola, San Giuseppe con un bastone da pastore e la Madonna con il bambino Gesù in braccio. Questi eventi straordinari segnarono l'inizio delle apparizioni mariane ad Agu, trasformando il luogo in un centro di pellegrinaggio. Secondo quanto raccontato dal veggente, poco prima che apparisse la Vergine Maria, la sua presenza poteva essere percepita attraverso l'intensa fragranza delle rose. Le persone baciavano il terreno quando avvertivano questo profumo. Un lampo di luce precedeva solitamente la sua apparizione. Durante le apparizioni, secondo la descrizione del veggente, Maria indossa un lungo abito bianco e sta in cima a un albero che poggia su una nuvola decorata con 7 rose. La Vergine ha anche una stella a 6 punte sulla fronte. I messaggi della Vergine Maria erano semplici e si concentravano sulla preghiera del rosario, sulla penitenza, sulla conversione e sulla consacrazione al suo cuore immacolato e al Sacro Cuore di Gesù. Sottolineava anche l'importanza dell'umiltà e del sacrificio. Judiel ricevette segreti che non sono mai stati rivelati e gli furono mostrate visioni del paradiso, dell'inferno e del purgatorio. Ogni apparizione attirava grandi folle. Decine di migliaia di persone convergevano in questa piccola comunità, causando ingorghi per chilometri. I presenti spesso assistevano a segni e visioni spettacolari nel cielo, come il miracolo del sole rotante, l'aroma delle rose e una misteriosa luce blu che appariva ogni volta che Maria si manifestava a Judiel. Il miracolo del sole danzante fu visto da molte migliaia di persone in diverse occasioni. Durante questo fenomeno, il sole cambiava dal suo solito splendore a un bagliore più tenue coperto da un disco, irradiando diversi colori che giravano sulla folla come dischi colorati, prevalentemente blu, verde, rosso e giallo. Il 31 marzo 1992, la Madonna consegnò a Judiel Nieva le 7 chiavi del paradiso e gli chiese di recitare quotidianamente i 15 misteri del rosario durante il suo viaggio, affinché fosse protetto da tutti i pericoli del corpo e dell'anima. Le 7 chiavi erano: partecipare alla messa quotidiana, visitare spesso il Santissimo Sacramento, indossare lo scapolare marrone di stoffa, recitare i 15 misteri del Santo Rosario con la litania e il Salve Regina, percorrere la Via Crucis, confessarsi regolarmente, fare la comunione riparatrice il primo venerdì e il primo sabato del mese. Questi suggerimenti erano intesi a rafforzare la fede e la devozione spirituale di Judiel, offrendo protezione e guida divina. Il 1 agosto 1992, un angelo apparve a Judiel Nieva e gli diede la comunione, con i presenti che videro un calice e un'ostia sospesi nell'aria. Il miracolo si ripeté il 13 dicembre 1992. Quel giorno,
Padre Cortés e le suore del convento furono testimoni di un miracolo. Una statua di Maria, scolpita secondo la descrizione di Judiel, cominciò a piangere suscitando stupore. Quando Padre Cortés mise un'ostia sulla lingua di Judiel, i testimoni videro l'ostia trasformarsi in carne e sangue. Dopo la comunione, l'ostia si gonfiò nella bocca di Judiel, e Padre Cortés gli chiese di sputarla. L'ostia si era trasformata in carne e sangue pulsanti. Nonostante Padre Cortés volesse preservare il miracolo, la Madonna disse che Judiel doveva ingoiarla. Tuttavia, alle suore fu permesso di premere l'ostia insanguinata sui loro fazzoletti, ricevendo ciascuna un'impronta. Quando Judiel rimise l'ostia sulla lingua, questa tornò lentamente a essere bianca prima che lui la ingoiasse. Dopo, non c'era più traccia di sangue o carne nella sua bocca. Il 23 gennaio 1993, Maria annunciò che il 6 febbraio avrebbe dato un grande segno alle persone che sarebbero venute ad Agú. E mantenne la promessa, perché il 6 febbraio 1993, durante l'apparizione del primo sabato alla Collina delle Apparizioni, la statua della Madonna pianse lacrime di sangue. Numerosi pellegrini presenti assistettero anche al miracolo del sole. Quella notte, la statua fu portata al palazzo vescovile di San Fernando, dove il vescovo Lazo vide con i propri occhi la statua versare lacrime di sangue. La stanza si riempì del forte profumo di rose, e tutti si inginocchiarono a pregare. Il vescovo mise le dita nel sangue sul volto della statua e ne sentì il sapore salato. Una fotografia documentò il volto insanguinato della statua. Il National Bureau of Investigation esaminò il sangue e confermò che era sangue umano, di tipo 0. Quel giorno, la Vergine Maria disse: «L'unica parola che desidero dire è conversione per il mondo intero. Chiedo solo la conversione dei cuori. Siate pronti a tutto e convertitevi». Durante le apparizioni avvennero anche delle guarigioni miracolose. Un caso esemplare fu quello dell'11 febbraio 1993, quando un bambino di 6 anni, nato cieco, riacquistò miracolosamente la vista durante un'apparizione, secondo quanto riferito dalle suore di clausura. Questa fu la prima guarigione documentata associata alle apparizioni. Inoltre, la statua piangente fu attribuita alla guarigione inaspettata della moglie gravemente malata di un alto funzionario. L'interesse per le apparizioni crebbe enormemente, attirando innumerevoli migliaia di persone che iniziavano a radunarsi giorni prima degli eventi. Il 5 marzo 1993, un reporter del Manila Bulletin, presente per seguire gli eventi, affermò di aver visto il sole ruotare e danzare per circa 15 minuti. All'alba del giorno successivo, il sole si mosse e danzò di nuovo per un breve periodo. Il 6 marzo 1993, 1 milione di persone si radunarono ad Agú per l'attesa apparizione. Tra la folla c'erano alti funzionari del governo filippino, giornalisti e il vescovo locale, che agiva come rappresentante del Papa. Padre Cortés celebrò una messa di mezzogiorno sulla Collina delle Apparizioni davanti a questa imponente assemblea. A un certo punto, chiese alla folla di fare silenzio per sentire la presenza di Cristo nei loro cuori. Improvvisamente, la sagoma della Vergine Maria apparve per 5 secondi sopra un albero di guava. 2 funzionari governativi, il presidente della Camera e il presidente pro tempore del Senato, attestarono di aver visto questa manifestazione. Un reporter radiofonico, Mon Francisco, descrisse l'apparizione agli ascoltatori della stazione radio di Manila DZXL, dicendo: «Ho visto la sagoma di una donna che indossava una cintura scura. Non mi aspettavo di vedere alcuna apparizione e non stavo avendo delle allucinazioni». Il fenomeno del sole pulsante con luci di diversi colori venne visto e confermato anche dal vescovo Salvador Lazo. Il vescovo creò una commissione per indagare, raccogliere prove e testimonianze e riferire al Vaticano sugli eventi. Decine di guarigioni miracolose furono attribuite alla sorgente d'acqua nel luogo dell'apparizione. L'8 settembre 1993, Maria disse nel suo ultimo messaggio pubblico: «Figli miei, ascoltate. Vedete quanto duramente Satana sta lavorando per distruggere l'unità nel mondo intero, specialmente tra il sacerdozio e il gregge, e nelle famiglie tra l'uomo e i figli. Satana lavora per togliere la pace e l'unità, per creare problemi in tutto l'universo. Dobbiamo lanciare un contrattacco,
che può avvenire solo attraverso il Santo Rosario. Quindi pregate tutti i misteri del Rosario ogni giorno, perché questa è la preghiera più evangelica. Nonostante tutti questi dettagli, i miracoli testimoniati e gli eventi pubblici, la commissione istituita dal vescovo Salvador Lazo condannò l'intera vicenda senza fornire spiegazioni dettagliate. La loro decisione si basò su presunte malefatte finanziarie della famiglia del veggente e sui problemi di identità di genere di Giudiel, questioni apparentemente non correlate che non dovrebbero sminuire i numerosi eventi soprannaturali verificatisi ad Agù. A causa di dinamiche politiche e pregiudizi ingiustificati, questa straordinaria serie di eventi, osservata da migliaia di persone, è rimasta relativamente sconosciuta. Così, una delle più notevoli storie di apparizioni delle Filippine è stata relegata all'ombra, nonostante la fede e le esperienze di tanti testimoni. Oggi, con l'apertura della Chiesa verso i matrimoni gay e l'inclusione delle persone con diverse identità di genere, è probabile che tali pregiudizi non avrebbero influenzato la valutazione degli eventi. In un contesto più inclusivo e comprensivo, le apparizioni di Agù avrebbero potuto ricevere un riconoscimento e un'attenzione ben diversi, consentendo alla storia di emergere nella sua pienezza e autenticità.